Andiamo a vedere gli Akko Mecha Green. Sono degli switch lineari prodotti da Akko. Hanno un colore verde scuro che riprende molto il tè Mecha, riportato nel loro nome. Hanno una forza operativa di 50 grammi, una corsa totale di 4 mm e una precorsa di 1.9 mm. Per aprirli serve uno switch opener con profilo Kyle. Questi switch sono composti da un top e bottom housing in nylon, una molla da 50 grammi e uno stem in POM. Mi hanno mandato la versione prelubrificata, che si presenta con un leggero strato sullo stem e sul bottom housing. Possiamo trovarli sul sito originale prelubrificati a 16,99 €, invece non prelubrificati a 9,99 €, sempre venduti in pacchi da 45 pezzi. Il wobble, come in tutti gli switch, è presente, ma è minore rispetto a quello di Gateron Pro Yellow, che hanno un prezzo un po' più alto. Ora andremo a vedere un Mecha Green stock, quindi con una leggera lubrificazione di fabbrica, contro un Mecha Green lubrificato da me, con un Krytox 205 G2. Ora invece andiamo a paragonarlo con un Akko Radiant Red e un Gateron Pro Yellow. Fatemi sapere nei commenti se come primo video su YouTube vi è piaciuto e noi ragazzi ci vediamo nel prossimo video con una bella build.